Buongiorno, benvenuti alla TG Sicilia. Eccoci, buongiorno, benvenuti alla TG Sicilia. Abbiamo avuto qualche leggero ritardo. Le principali notizie. A Troina, dolore e rabbia tra i compagni di scuola di Giuseppe, il sedicenne ucciso a Capizzi in uno scambio di persona davanti ad altri ragazzi. Ancora un altro giovane ferito, a sparare un ventenne arrestato con il padre e il fratello che lo avevano accompagnato in auto. A Palermo ancora una retata delle forze di polizia allo Zen a caccia di armi e droga. L'assessore Ferrandelli la conferma che lo Stato è presente. A Ragusa, accoltellamento in centro, arrestato l'aggressore, controlli fitti in città, ma all'allarme sicurezza contribuiscono lo spopolamento e la scarsa presenza di attività commerciali nei quartieri storici. A Fontanarossa tassisti e viaggiatori raccontano indignati la giornata di caos vissuta ieri. Nel giorno dei morti, centinaia di persone intrappolate nei parcheggi e parecchi i passeggeri che hanno perso il volo. Catania, multe a raffica e carro attrezzi in azione davanti al Garibaldi Centro. L'offensiva della Polizia Municipale per garantire l'accesso al pronto soccorso. Musica ad Agrigento, Claudio Baglioni ha ripercorso in 3 riuscitissimi concerti la storia decennale delle sue canzoni, descrivendo la Sicilia come luogo di luce e poesia. Calcio, il successo per 5-0 sul Pescara ha allontanato i venti di crisi rosanero, ma il Palermo cerca altre conferme, a partire dal match di sabato a Castellammare contro la Juve Stabia. Serie C, colpaccio del Trapani a Crotone, seconda vittoria consecutiva in campionato per Aronica. Il Siracusa perde lo spareggio salvezza contro il Giuliano e intanto il Catania guarda alla prossima partita contro l'Altamura, possibile il recupero di Pieraccini. Bentrovati, andiamo a Troina. Tra i compagni di scuola di Giuseppe Di Dio, il sedicenne ucciso a Capizzi in uno scambio di persona davanti ad altri ragazzi. Lutto cittadino per il giorno dei funerali. Francesco Triolo. I pianti fanno da sottofondo al silenzio. A spezzarlo sono quelle note tristi, struggenti. I volti dei compagni di scuola, degli insegnanti, di Giuseppe Di Dio, il giovane ucciso sabato sera a Capizzi, sono segnati dalle lacrime. È un lunedì pieno di commozione e anche di rabbia all'istituto alberghiero di Troina, la scuola che il sedicenne frequentava. Ogni giorno 28 chilometri su e giù per i Nebrodi, col sogno di diventare pizzaiolo, un sogno infranto da un proiettile destinato a chissà chi. Foto e frasi che raccontano chi era Giuseppe, su cui il banco stamattina c'erano fiori e un orsacchiotto bianco invece dei libri. È un dolore che non potrà mai essere alleviato, un ricordo che resterà sempre con noi. Il sit-in davanti alla scuola, poi in piazza, una comunità scolastica sconvolta. E questa giovane vita stroncata ha privato tutti noi veramente di una parte di noi, della sua presenza fisica, del suo affetto. Era un ragazzo, secondo me, splendido con tutti, scherzoso, sorridente. Non credo che ci sia altro da dire, perché era una persona comunque disponibile nei confronti di tutti. La procura di Enna intanto ha chiesto la convalida del fermo per Giacomo Frasconà, 20 anni, l'autore degli spari, e per il fratello Mario, 18 anni, e il padre Antonino di 48, che lo avrebbero accompagnato quella sera. I carabinieri stanno visionando i sistemi di videosorveglianza della zona per ricostruire l'esatta dinamica e capire chi fosse il reale obiettivo del commando.
Mercoledì a Capizzi Funerali sarà lutto cittadino in una piccola comunità ancora oggi sotto shock. Palermo, terzo blitz delle forze di polizia allo Zen in cerca di armi e droga dopo l'omicidio di Paolo Taormina. Ai nostri microfoni l'assessore Ferrandelli commenta: lo Stato è presente. Marco Gullà. Le forze dell'ordine per la terza volta in poche settimane sono tornate in massa allo Zen 1 e 2. Un altro blitz nel quartiere più discusso di questo ultimo periodo dopo l'omicidio di Paolo Taormina, freddato da Gaetano Maranzano, reo confesso e residente proprio allo Zen. Si ricercano armi e droga e non sono mancati, come di consueto, anche i momenti di tensione appunto con le forze dell'ordine. Controlli anche per contrastare episodi di abusivismo commerciale, occupazioni di immobili, furti di energia e vari reati. Questa mattina, nel corso di Buongiorno Sicilia, l'assessore comunale Fabrizio Ferrandelli ha commentato così il nuovo blitz allo Zen. La presenza dello Stato dal punto di vista del controllo è importante. Noi abbiamo visto che anche pochi giorni fa è stato beccato un altro minorenne con un'arma. Girano troppe armi all'interno dei nostri territori e quindi siamo molto contenti delle attività chiaramente di repressione che ci sono sul territorio. Dall'altro lato, come amministrazione, abbiamo una forte concentrazione invece sul tema della fragilità sociale ed educativa che all'interno delle nostre periferie è dilagante, che si è accumulata in questi anni e che probabilmente crea delinquenza e marginalità. Ragusa, lite con un coltello, questa volta nel cuore della città. La vittima è ricoverata, ma fortunatamente non è in pericolo di vita. È stato arrestato il presunto aggressore. I controlli sono fitti in città, ma pesano lo spopolamento e la scarsa presenza di attività commerciali nel centro storico. Veronica Barbarino. Prima la lite, poi l'accoltellamento, macchie di sangue sulle vetrine circostanti, attimi di paura in Corso Italia, una delle vie più centrali di Ragusa. Una lite tra due giovani egiziani di 19 anni è degenerata e uno dei due ha estratto un coltello, colpendo l'altro. La vittima è stata ricoverata al Giovanni Paolo II con un polmone perforato, ma è fuori pericolo di vita. Il presunto aggressore è stato subito fermato grazie alle indagini lampo della squadra mobile e delle volanti. L'accusa è tentato omicidio aggravato da futili motivi. Un episodio che scuote la città, dove il progressivo spopolamento del centro storico, con pochi negozi e una presenza ridotta di residenti, rende questa zona più esposta a episodi di microcriminalità. Ogni settimana vengono fatti dei controlli interforze, emergono e stanno emergendo dati importanti proprio di controllo, dati che riguardano furti, microcriminalità, abbandono di rifiuti e tasse. Il dato importante che ci preme sottolineare è quello che c'è una differenza in positivo. Nel 2025 i dati testimoniano che Ragusa è una città più sicura rispetto al 2024. Si lavora quindi sulla presenza e la prevenzione, ma anche su interventi di riqualificazione e sul ripopolamento del quartiere, con incentivi e progetti mirati a riportare residenti e attività in questa area strategica della città. Catania, da ex collaboratore di giustizia a capobanda, arrestato Angelo Mascali, in precedenza affiliato ai Santa Paola Ercolano. In manette con lui 4 complici specializzati in rapine violente agli autotrasportatori. Desiree Ferlito. Un ex collaboratore di giustizia, in passato affiliato alla famiglia mafiosa Santa Paola Ercolano, a capo di una banda di rapinatori, specializzata in rapine violente ai danni di autotrasportatori. Sono le accuse degli investigatori che hanno arrestato alle prime luci dell'alba il capobanda Angelo Mascali e altre 4 persone. Mascali, pentito nel 1998, a cui nel 2023 è stato revocato il programma di protezione per nuove condotte delittuose, secondo la procura aveva messo in piedi una banda costituita da suoi familiari, specializzata in rapine violente ai danni di autotrasportatori attivi nel recupero e commercio di rottami ferrosi. Le intercettazioni degli investigatori hanno documentato 2 episodi. Nel primo, l'autista sarebbe stato rapinato, aggredito con violenza e minacciato gravemente da 4 dei 5 presunti complici e colpito alla testa e al volto con il calcio di una pistola.
Nel secondo episodio l'autotrasportatore, invitato dalla banda a presentarsi nell'azienda per ottenere un pagamento dovuto, verrà successivamente derubato e minacciato di morte da Angelo Mascari. Per lui e per altri 4 complici la procura ha chiesto e ottenuto l'arresto con l'accusa di rapina aggravata e porto illegale di armi. A Catania nascondeva la droga nel frigorifero del garage di casa, ma il deposito è stato scoperto dagli agenti della polizia grazie al fiuto di questi cani poliziotto. Si chiamano Maui e Ares. Il proprietario del box è stato arrestato per detenzione di stupefacenti ai fini di spaccio. All'aeroporto di Catania tassisti e viaggiatori raccontano con indignazione la giornata di caos vissuta ieri, con il traffico paralizzato e scene di panico tra i viaggiatori. Molti hanno pure perso l'aereo. Adelaide Barbagallo. Traffico intenso in via Fontanarossa, una delle arterie che porta all'aeroporto. Sono tantissime le persone che oggi sono in partenza e stanno lasciando la Sicilia. Molti si stanno recando in aeroporto con largo anticipo per paura di perdere l'aereo, come è avvenuto a tanti passeggeri ieri. A determinare il caos, la Fiera dei Morti allestita nelle vicinanze dello scalo. Si poteva fare diversamente la Fiera dei Morti, non qua, sapendo che cosa c'è di afflusso ormai di gente che parte. Dall'incrocio ad uscire nella rotonda, non l'aereo, questa la rotonda, questa qua, ci ho messo 3 ore. Clienti che perdevano l'aereo, scendevano prima dal taxi con ovvi rischi per la sicurezza e noi non possiamo far scendere i clienti in tangenziale, quindi spiegare la situazione, gente presa dal panico. Ero appena rientrato da Istanbul, c'era un traffico che era un delirio e la navetta, nonostante questo traffico, doveva entrare nel parcheggio per disposizione dell'azienda evidentemente, ma era qualcosa di indescrivibile. Abbiamo aspettato penso un'ora la navetta e poi per andare dentro il parcheggio ci è voluto almeno 3/4 d'ora, non ho guardato bene l'ora ma ci è voluto molto. Ci sono state le strade che si sono totalmente congestionate. La via Fontanarossa e la strada del Faro, quelle sono state le vie proprio principali che portano in aeroporto e ha creato il caos. Dopo aver saputo il caos che si è verificato ieri, molti passeggeri hanno deciso di anticipare l'arrivo in aeroporto questa mattina. Certo, sempre arrivare in largo anticipo, se no si rischia di perdere l'aereo. Il segretario della CGIL Carmelo De Caudo parla di disastro annunciato che ha danneggiato lavoratori e cittadini. Restiamo a Catania, multe a raffica e carro attrezzi in azione davanti al Garibaldi Centro. L'offensiva della Polizia Municipale per garantire un agevole accesso al pronto soccorso. I vertici dell'ospedale dicono l'aspettavamo da tempo. Tonino De Mana. Multe a raffica e carro attrezzi in azione, è scattata l'offensiva della Polizia Municipale di Catania per liberare l'ingresso del pronto soccorso del Garibaldi Centro da decine di auto in sosta vietata. Un'emergenza nell'emergenza segnalata più volte dai vertici dell'ospedale, visto che parcheggio selvaggio non poteva essere più tollerato in via Filzi. Lunedì scorso, giorno del mercato rionale, avevamo denunciato anche noi l'insostenibile situazione ed oggi prendiamo atto di essere stati ascoltati. In azione il carro attrezzi per rimuovere quest'auto all'altezza dell'intersezione e a ridosso della fermata AMTS. Una trentina verbali elevati e parvenza di normalità finalmente in via Filzi. L'ottimo lavoro che stanno facendo oggi i vigili urbani è in questa direzione. Si sente una sirena, segno evidente che le ambulanze devono avere un percorso libero per arrivare all'ospedale. Assolutamente sì, è chiaro che la presenza del personale dei vigili urbani nell'arco dei giorni, ovviamente se sarà presente, darà continuità a un divieto che deve essere rispettato da tutti quanti noi. Sotto il cartello di divieto di sosta e fermata sarebbe però opportuno cancellare il blu delle strisce, dal momento che l'area in questione non è a pagamento da diverso tempo. Torniamo agli aeroporti. Comiso vola in continuità territoriale utilizzando lo strumento legislativo europeo che garantisce servizi di trasporto a tariffe agevolate a regioni svantaggiate o isolate. E adesso si attende lo stesso provvedimento per Trapani. Restano fuori invece Catania e Palermo. Luca Ciliberti.
Dal 1 novembre 2025 fino al 31 ottobre 2028 saranno in vigore i collegamenti aerei dall'aeroporto di Comiso verso Roma Fiumicino e Milano Linate, gestiti dalla compagnia Aero Italia. Tariffe fisse e garantite tutto l'anno per i residenti, indipendentemente dal periodo di prenotazione. Un investimento complessivo stimato in 25 milioni e mezzo di euro, di cui il 60% coperto dai fondi della Regione Siciliana, il resto con risorse dello Stato. Di fatto si realizza la cosiddetta continuità territoriale di cui tanto si è discusso per anni nelle sedi istituzionali. L'obiettivo principale dell'Unione Europea, recepito dagli Stati membri, è quello di assicurare che i cittadini di regioni svantaggiate abbiano le stesse opportunità di spostamento di altri cittadini, garantendo collegamenti accessibili e soprattutto con i principali aeroporti nazionali. La Sicilia ha 6 aeroporti, di cui 4 considerati minori, che possono accedere dunque ai bandi e dove non vige il principio di concorrenza. Si tratta di Comiso, appunto, Trapani, Lampedusa e Pantelleria. Questi ultimi 2 operano già da anni a tariffe agevolate per i residenti, con i voli effettuati dalla compagnia DAT. A questi si aggiungono in questi giorni quelli di Comiso. Al momento resta fuori Trapani, che attende i bandi. I costi dei voli in continuità territoriali variano dalle 50 alle 70 euro a tratta per i residenti in tutto l'anno e in tutte le stagioni. Da Catania a Palermo al momento è difficile, per non dire impossibile, avere le stesse tariffe, perché gli scali Fontanarossa e Punta Raisi sviluppano numeri di traffico imponenti e all'interno operano più compagnie aeree. Dunque, sulla carta, il principio di concorrenza garantirebbe tariffe e voli accessibili a tutti per spostarsi dalla Sicilia verso i principali aeroporti nazionali e internazionali. Vabbè, consoliamoci sulle orme di Sinner. È scattato il torneo Città di San Gregorio. Sono una quindicina i tennisti siciliani in cerca di gloria. Tonino De Mana. Il magnifico suono della pallina, la terra rossa dei campi, il verde attorno e la voglia di emergere, cavalcando l'onda di un movimento tennistico che viaggia sulle ali di Yannick Sinner. Sicuramente Sinner influisce, però il movimento è in crescita perché anche Sinner è frutto di un sistema cominciato 20 anni fa. C'è tutto questo per l'edizione numero 3 del torneo internazionale Città di San Gregorio, Monteremi 30.000 euro, ospitato al Tennis School Monte Catira. Un calendario ricco con 2 tornei di singolare e 2 di doppio maschile in programma fino al 16 novembre e in cui spicca la partecipazione di almeno 15 tennisti siciliani. Non è soltanto un torneo internazionale o 2, ma è un progetto sportivo che prevede anche lo svolgimento di un progetto scuola che servirà ad assegnare delle borse di studio a 2 ragazzi e 2 ragazze. In evidenza già il 14enne Bruno Condorelli, che ha superato il primo turno di qualificazione, un torneo motivo di vanto per il movimento e per Nicola D'Agostino. Il grande tennis torna a Catania, siamo ovviamente nel cartellone internazionale, quindi è un buon inizio. Credo che su questa iniziativa che sta crescendo anno dopo anno, infatti i tornei sono adesso 2 settimane consecutive, credo che San Gregorio, Catania, il Circolo Montecate stia creando una reputazione nazionale. Ifaeco, il sindaco metropolitano trantino. Un evento non solo di richiamo ma soprattutto che alimenta le buone prassi e che ci auguriamo possano essere sostenute anche da altri ragazzi che vedano in questo torneo l'inizio di una nuova avventura sportiva. A fare gli onori di casa il sindaco di San Gregorio Sgroi. Sport unisce e sport è salute. Quindi questi sono momenti che devono essere veramente onorati e dare la massima visibilità affinché si possa raccogliere il risultato desiderato da tutti. Racchette pronte? Lo spettacolo può iniziare. Musica. Claudio Baglioni conquista Agrigento con 3 serate sold out al Teatro Pirandello. Davide Sardo. Un pianoforte, una voce che attraversa le generazioni, un teatro che si accende solo di emozione. Claudio Baglioni ha incantato il Pirandello nelle 3 serate agrigentine del tour Piano di Volo Solo Tris, davanti a un pubblico che ha riempito ogni ordine di posto. E tu, di sguardi tu, e di sorrisi tu. 3 ore di pura magia, tra luci calde e intime per un viaggio lungo oltre 50 anni di musica. Nessuna orchestra, nessuna scenografia, solo lui, il pianoforte e la forza delle parole. Un dialogo autentico tra artista e pubblico, dove ogni nota sembrava raccontare una vita.
Emozione, silenzi, applausi. Il Teatro Pirandello si è trasformato in un'unica voce, sospesa tra ricordi e nuove consapevolezze. Baglioni, con la sua eleganza e la sua intensità, ha ricordato a tutti che la vera musica non ha tempo. E tra una canzone e l'altra Baglioni ha detto che la Sicilia è un luogo di luce e poesia. Adesso è il momento della pausa, poi il calcio, il Palermo galvanizzato, sempre in cerca di conferme. In Serie C colpaccio del Trapani, KO del Siracusa, mentre il Catania pensa all'Altamura. State con noi, vi aspetto. Palermo, fiducia e sorrisi dopo la vittoria sul Pescara. La squadra di Inzaghi è adesso alla ricerca di conferme. Marco Gullà. Se per il Palermo sarà stata la vittoria della svolta, lo scopriremo solamente nelle prossime giornate. Di certo c'è che il successo per 5-0 sul Pescara ha allontanato i venti di crisi. Una prestazione maiuscola contro un avversario comunque inferiore. Occorreranno altre conferme alla squadra di Inzaghi a partire dal match di sabato a Castellammare contro la Juve Stabia. Il Palermo ha reagito comunque dopo i KO contro Catanzaro e Monza. Perché so come va il calcio, so che per crescere bisogna passare anche da delle sconfitte, si spera sempre il meno possibile, però questi sono ragazzi intelligenti, avevano capito che bisognava tornare a fare quello che eravamo abituati a fare. Pierozzi ha avanzato a centrocampo come nelle prime giornate, la mossa da scacco matto del tecnico Inzaghi. Una risposta importante, soprattutto a noi stessi, perché venivamo da due prestazioni così, una grande risposta, ci dà una fiducia incredibile per affrontare queste partite del girone d'andata ancora con più fame, sapendo che noi dobbiamo star lì, quindi tanta fiducia e tante cose positive. Da valutare in vista della trasferta del Menti le condizioni di Gomez, uscito malconcio dal match di sabato. Il Catania torna al lavoro domani, rossazzurri secondi in graduatoria a un punto dalla vetta. Marco Carli, scusate. Ultime ore di riposo per il Catania dopo un cammino quasi perfetto con 13 punti su 15 ad ottobre. Si riflette anche su quel quasi, visto che poteva essere unplane se a Caserta fossero arrivati 3 punti e soprattutto poteva essere primato solitario, visti i pareggi delle altre big, 0-0 della Salernitana Latina e 1-1 interno del Benevento con il Sorrento. Resettare su tutto, sulle ottime vittorie, 4 di fila e anche sugli ultimi minuti della partita di venerdì. L'ha chiesto Toscano, lo ribadirà alla ripresa, tanto più che i risultati delle avversarie dirette ribadiscono una verità: la difficoltà di un campionato in cui tutti possono frenare. Al di là dell'occasione non concretizzata, il Catania ha dimostrato nel primo tempo una qualità che autorizza a credere e sperare a partire dalla partita con l'Altamura per raggiungere quel consolidamento che si chiede in questa fase del torneo. E se l'infortunio di Aloy dovrebbe rendere il giocatore indisponibile per un po', con i pugliesi in attesa degli esami c'è fiducia attorno a Pieraccini, perché sia lui a prendere il posto dello squalificato Ierardi. E se la difesa potrebbe essere rivista con il solo Pieraccini, a centrocampo sono in 3 per 2 maglie, con Quain in diffida, Di Tacchio e Corbari con 3 gialli. L'alternativa, spendibile soprattutto in casa, potrebbe diventare Jimenez. Intanto la società, oltre a trovare alternative sugli esterni, cercherà a gennaio un ingresso anche in mediana. A Crotone, seconda vittoria consecutiva del Trapani, sconfitto in Campania il Siracusa nello spareggio salvezza contro Giuliano. Sergio Colosi. Francesco Grandolfo, 49 giorni dopo, torna a segnare nel recupero. Il Trapani condanna il Crotone al terzo KO consecutivo. Dopo il vantaggio del capitano rossoblu Gomez, reazione immediata degli ospiti che raggiungono il pari con un sinistro vincente di Fischnaller. Il Trapani soffre ancora di più nella ripresa dall'ingresso in campo di Piovanello. Galeotti decisivo in più occasioni e all'ultimo minuto di recupero sull'angolo di Canotto, Grandolfo realizza il definitivo sorpasso che vale un posto nel centro classifica. Si prova un senso di liberazione, felicità, ma non solo mio, da parte di tutti, perché era una partita in cui credevamo molto e secondo me
vincerla in questo modo è veramente bello e lascia un segno positivo. Delle 10 sconfitte in campionato del Siracusa, quella di Giuliano pesa più delle altre perché contro una diretta concorrente stacca gli azzurri in coda e non dà continuità al successo con il Casarano. Dopo il palo di Lavardera, i campani blindano i 3 punti con Balda e Prado. Il primo gol da professionista di Gudelevicius non cambia la storia di una gara vinta con merito dai campani. C'è un aggiornamento sul delitto di Capizzi. Al TG1 ha parlato quello che doveva essere l'obiettivo del delitto. Ha detto: il 12 ottobre abbiamo avuto una lite con gli esecutori, hanno preso la mia auto a pedate, avevano questa fissazione che mi dovevano sparare. 2 settimane prima ero stato minacciato da Giacomo e Mario Frasconà, i 2 fratelli fermati col padre per l'omicidio, e ha detto in conclusione: spero che i 3 rimangano in carcere a vita. Ci fermiamo qui, grazie e buon pomeriggio.